carino il motore più piccolo. Si sente, eh? Buongiorno, siamo ancora in Valle Argentera con Andrea e Marco, Busca se n'è andato. Oggi però ci spostiamo, ce ne andiamo verso la Francia, in un posticino che conosciamo noi, e domani ci facciamo una bella bagna cauda che Andre non ha mai assaggiato neanche quello, e poi ci raggiungeranno probabilmente anche Carmen ed Elisabetta e ce la sceglieremo così questo sabato e domenica, perché oggi è venerdì. Dobbiamo passare soltanto qua sotto al supermercato, comprare 2 verdure, 2 barattoli di acciughe, aglio, queste cose qua per la bagna cauda. Comunque siamo andati e tornati dalla Valle Argentera perché Andre doveva comprare delle cose giù nel paese sotto, quindi abbiamo riprovato ancora bene, sono salito anche io su questo mezzo qui che ha, e spinge tantissimo. Spinge veramente tanto, cioè, mi sta dietro al ferro battuto che è un 2005 turbo diesel e quello lì è un 1009, ok è vuoto, ma rende proprio tanto. Provato con me sopra, quindi posso dirvi che la turbina proprio si sente spingere. In più Eli, sbam, ha fatto questo regalino per il camper di Andre, che abbiamo trovato il nome, adesso vi racconto questa storiella. Comunque questo è Gengar, un Pokémon. È bello e Andre gli piace e quindi glielo regaliamo adesso. Allora, il camper di Andre abbiamo trovato il nome, si chiama New, ma New NGNU con l'accento. Perché questo? Perché Marco ha anche visto questo camper e ha esclamato le stesse cose che abbiamo esclamato noi, io, Busca e Eli, e abbiamo detto: ma Andre è nuovo, cosa hai fatto? Sei tornato indietro nel tempo di 30 anni, l'hai comprato e poi sei tornato qui perché è immacolato. Allora Marco è uscito e ha detto: ma ho trovato il nome per il camper di Andre, banalmente è nuovo, si può chiamare nuovo. Allora io gli ho detto: sarebbe meglio New, solo che io sono ignorantissimo di inglese, cioè io l'inglese non solo lo odio, mi fa schifo, ma non lo capisco, non capisco niente di inglese, il mio cervello non ce la fa, non entra, zero.
e non so neanche dire le pronunce di quelle 4 parole che conosco, e quindi ho detto new, anziché new, penso che si dica new. Allora Marco ha detto sì, new, proprio lo new come quello, e Andrea ha detto effettivamente è bello new, e io ho detto però, guarda, new, l'animale, ma in realtà new, nuovo, ma pronunciato come new, non so se avete capito. Comunque, e abbiamo detto che si scrive, parola nuova nel vocabolario, N-G-N-U con l'accento, new. Dillo. New. Ah. New. Gnu. Perché per me è normale dire new. Come mi prendono per il culo, adesso vabbè vi dico anche questo. Mi prendono per il culo tutti perché io non so dire dirglielo. Io non dico dirglielo, ma io automaticamente mentre chiacchiero dico diglierlo. Proprio diglierlo. Imparo, e Pieci si scassa da ridere di solito. Queste cose Andrea anche, Busca mi prende per il culo, ma anche se Busca dice Sì. purtroppo con la L. O gli obi. O gli obi. Lui pensava che questo qua, il lobo, si chiamasse obo, senza la L davanti. Questo perché nessuno di noi è mai andato a scuola, cioè noi non abbiamo mai studiato, arriviamo proprio dai quartieri popolari, quindi sono ignoranti. Invece Eli no. E allora Eli ogni volta ci corregge, scusa come lo chiami? Aereo, no? Aereo. Busca 3 anni fa ha imparato a chiamarlo aereo, lo chiamava aereo. Anche lo stereo, io penso si chiamasse stereo, invece è stereo, e questo qua io non lo so, proprio manovali, proprio persone... Divertente. Però lei si scassa da ridere, Molto. e io ho iniziato a imparare l'italiano poco per volta. E comunque, il camper di Andre, new. Quindi bisogna fare comunque la forma del... bisognerebbe fare un punto croce a sì, poi new, glielo proprio a forma di new. Però in realtà ma non si è- chiama nuovo. Ok, basta così.
Ho fatto decantare un po'. Insomma. Questo mi rende veramente felice, sai? No? No, guarda, mettilo qua, togli questo che è vuoto. Si prende, vedi? Che ne so? Questo? Oh Dio mio. Oggi che frasi che pronunci. Ok. Allora,